Capace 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 Di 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 Sopra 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 Incidente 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 Avventura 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 Impourito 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 Essere Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Permettere. Già. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Capace. Capace. Di. Di. Sopra. Sopra. Incidente. Incidente. Avventura. Avventura. Impaurito. Impaurito. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Permettere. Permettere. Già. Già. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Anche. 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 Ambulanza. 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 Tra. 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 Tra, tra, angelo, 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 arrabbiato. Arrabbiato, arrabbiato, arrabbiato. Qualunque, qualunque, qualunque. Qualunque, discutere. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Assistere. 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 Tutti e due. Tutti e due. Hanke. Hanke. Ambulanza. Ambulanza. Tra. Tra. Angelo. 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 Arrabbiato. Arrabbiato. Qualunque. Qualunque. Discutere. Discutere. In giro. In giro. In giro. Assistere. Assistere. Sveglio. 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 Male. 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 Pella canestro. Pella canestro. Pellacanestro Pellacanestro Bagno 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 Spiagge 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 Perché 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 Diventare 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 Dietro a Credere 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 Appartenere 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 Sveglio Sveglio Male Male Pellacanestro Pellacanestro Bagno Bagno Spiagge Spiagge Perché Perché Diventare Diventare Dietro a Dietro a Credere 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 Appartenere Appartenere Accanto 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 Meglio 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 Fra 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 Mordere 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 Contro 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 Bloccare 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 Sangue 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 Soffio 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 Smussato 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Accanto Accanto Meglio Meglio Fra Fra Mordere Mordere Contro Contro Bloccare Bloccare Sangue Sangue Soffio Smossato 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 Un altro Un altro Pubblico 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 Noioso Noioso Nessuno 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 Nulla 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 Comunque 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 scusarsi apprezzare apprezzare rompere o rompere o rompere luminosa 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 portare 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 pubblico pubblico noioso noioso nessuno nulla nulla comunque comunque scusarsi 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 apprezzare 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 portare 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 insetto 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 calma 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 capitale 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 capitano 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 Cura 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Contanti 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 Castello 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 Causa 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 Celebrare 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 Calma. Capitale. Capitale. Capitano. Capitano. Cura. Cura. Cartone animato. Cartone animato. Contanti. Contanti. Castello. Castello. Causa. Causa. Celebrare. Celebrare. Secolo. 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 Certo. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Scegliere. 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 Cerchio. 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 Classo. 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 Intelligente Scalata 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 Costa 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 Raccogliere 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 Secolo Secolo Certo Certo A buon mercato A buon mercato Scegliere Scegliere Cerchio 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 Classe Classe Intelligente Intelligente Scalata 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 Costa Costa Raccogliere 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 Università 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 Pettine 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 confortevole comico comico azienda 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 lamentarsi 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 confuso confuso costruire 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 congratulazione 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 contenere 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 università università pettine pettine confortevole confortevole comico comico azienda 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 Confuso. Confuso. Costruire. Costruire. Congratulazione. Congratulazione. Contenere. Contenere. Scacchi. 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 Cinese. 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 Cioccolato. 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 Continua. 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 Copia. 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 Bolla. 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 Attento. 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 Natale. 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 Grotta. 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 Circo. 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 Scacchi. Scacchi. Cinese. Cinese. Cioccolato. Cioccolato. Continua. Continua. Copia. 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 natale grotta circo chiaramente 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 guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba corretta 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 tosse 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 contare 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 copia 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 coraggio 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 trane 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 scambio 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 Creare. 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 Chiaramente. Chiaramente. Guardaroba. Guardaroba. Corretta. Corretta. Tosse. Tosse. Contare. Contare. Coppia. Coppia. Coraggio. Coraggio. Trane. Trane. Scambio. Scambio. Creare. Creare. Pericoloso. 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 Buio. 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 morto. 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 caro. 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 Dizionario Diverso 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 Difficile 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 Diligente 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 Dividere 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 Pericoloso Pericoloso Buio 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 Morto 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 Caro Delizioso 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 Dizionario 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 Diverso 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 Difficile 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 doppio disegnare durante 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 presto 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 o o o altro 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 imbarazzato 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 ingegnere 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 abbastanza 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 doppio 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 disegnare disegnare durante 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 presto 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 e accedere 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 entrata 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 fuga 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 mai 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 eccitare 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 aspettarsi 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 poteva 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 crepa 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 strisciare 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 attraversamento Attraversamento pedonale Corona Corona Entrata Fuga Mai Eccitare Aspettarsi Aspettarsi Poteva Poteva Crepa Crepa Strisciare Strisciare Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Corona Quotidiano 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 Data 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 Ottavo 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 Differenza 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 dinosauro vertiginoso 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 Desiderio Polvere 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 Ogni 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 Undicesimo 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 Quotidiano Quotidiano Data Data Ottavo Ottavo Differenza Differenza Dinosauro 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 Vertiginoso Vertiginoso Desiderio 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 Polvere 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 Ogni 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 Undicesimo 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 Spiegare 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 Esprimere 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 Fallimento Fail. Fallimento Fallimento Famoso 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 Colpa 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 Favore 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 Paura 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 Fembre Fembre Febbre Febbre Campo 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 Riempire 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 Spiegare Spiegare Esprimere Esprimere Fallimento Fallimento Famoso Famoso Colpa Colpa Favore Favore Paura Febbre Febbre Campo Campo Riempire Riempire Trova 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 Primo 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 Fissare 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 Parimento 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 Seguire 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 Dimenticare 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 Perdonare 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 Il quarto. Guadagno. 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 Trova. Trova. Primo. Primo. Fissare. Fissare. Pavimento. Pavimento. Seguire. Seguire. Straniero. Straniero. Dimenticare. Dimenticare. Perdonare. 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 Il quarto. Il quarto. Guadagno. Guadagno. Generale. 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 Ottenere. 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 Regalo. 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 Dare. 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 Globo. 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 Colla. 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 Obiettivo. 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 Bene. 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 Grado. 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 Diplomato. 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 Generale. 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 Ottenere. Ottenere. Regalo. Regalo. Dare. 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 Globo. Globo. Colla. Colla. Obiettivo. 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 Bene. Grado. Grado. Diplomato. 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 Erba. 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 Drogheria. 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 Crescere. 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 Palestra. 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 Abitudine. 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 Metà. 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 Maniglia. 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 Preferito. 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 Francese. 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 Amichevole. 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 Erba. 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 Drogheria. Drogheria. Crescere. Crescere. Amichevole. Palestra. Palestra. Abitudine. Abitudine. Metà. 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 Maniglia. Maniglia. Preferito. Preferito. Francese. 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 Amichevole. Amichevole. Frustrare. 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 Ulteriore. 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 martello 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 fazzoletto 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 odiare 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 sentire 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 paradiso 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 pesante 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 nascondere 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 escursione escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi frustrare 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 ulteriore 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 martello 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 fazzoletto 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 odiare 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 sentire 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 paradiso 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 pesante pesante nascondere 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 escursioni a piedi escursioni a piedi storia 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 vacanza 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 Onesto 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 Ospedale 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 Affamato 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 Fritta Fretta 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 Se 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 Importante Introdurre Isola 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 Storia Storia Vacanza Vacanza Onesto Onesto Ospedale Ospedale Affamato Affamato Fretta Fretta Se Se Importante Importante Introdurre Introdurre Isola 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 VASO VASO Lavoro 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 Aderire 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 Appena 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 Ragazzo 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 Gattino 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 Lavoro. Lavoro. Aderire. Aderire. Giungla. Giungla. Appena. Appena. Conservare. Conservare. Ragazzo. Ragazzo. Cucina. Cucina. Gattino. Gattino. Conoscere. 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 Lagro. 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 Linguaggio. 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 Lavanderia. Lavanderia Pigro Prestare Limite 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 Linea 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 Ascolta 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 Serratura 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 Conoscere Conoscere Lago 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 Linguaggio Linguaggio Lavanderia Lavanderia Pigro Pigro Prestare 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 Limite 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 Linea Linea Ascolta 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 Serratura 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 Mal di Testa Mal di Testa Mal di Testa Mal di testa Elicottero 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 Abbraccio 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 Ignorare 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 Dentro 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 Giapponese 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 Posare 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 VITA SOLITARIO MAL DI TESTA MAL DI TESTA ELICOTTERO ABBRACIO IGNORARE IGNORARE DENTRO DENTRO INTERESSANTE GIAPPONESE GIAPPONESE POSARE POSARE VITA VITA SOLITARIO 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 LOTTO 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 FORTUNATO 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 MACCHINA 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 PACZO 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 MANERA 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 MARZO Marzo Mercato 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 Sposare Potrebbe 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 Significare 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 Lotto Lotto Fortunato Fortunato Macchina Pazzo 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 Maniera Maniera Marzo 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 Mercato Mercato Sposare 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 Potrebbe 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 Significare Significare Medicina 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 Citare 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 Metallo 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 Mezzo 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 Mente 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 Perdere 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 Momento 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Movimento Mossa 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 Medicina Medicina Citare Citare Metallo Metallo Mezzo Mezzo Mente Mente Perdere Perdere Momento Momento I soldi I soldi Movimento Movimento Mossa Mossa Film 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 Dovere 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 Chiodo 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 Bisogno Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Nervoso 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 Giornale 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 Simpatico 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta A avviso A avviso A avviso A avviso A avviso Dovere Dovere chiodo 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 Bisogno bisogno Vicino di casa Nervoso Giornale Giornale Simpatico A voce alta A voce alta Avviso Avviso Oceano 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 Olio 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Misurare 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 Miracolo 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Pulito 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 Rumoroso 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 Miente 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 Pulpo Pulpo Polpo Polpo Oceano Oceano Olio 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 Una volta Una volta Misurare Misurare Miracolo Miracolo Maggior parte Maggior parte Pulito Pulito Rumoroso Rumoroso Niente Niente Polpo Polpo Spesso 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 Solo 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 Proprio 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 Pacco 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 Proprio Dolore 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 Pai Proprio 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 Palazzo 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 Genitor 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 genitori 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 Spesso Spesso Solo Solo Proprio Proprio Pacco Pacco Dolore Dolore Paio Paio Palazzo Palazzo Perdono Perdono Genitori Genitori Passaggio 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 Pace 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 Perfezionare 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 Immagine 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 Pezzo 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 Piatto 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 Poesia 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 Popolare Patata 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 Pratica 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 Preferire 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 Pace Pace Perfezionare Perfezionare Immagine Immagine Pezzo Pezzo Piatto Piatto Poesia Poesia Popolare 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 Patata Patata Pratica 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 Premio Tirare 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 Allievo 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 Spingere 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 Trimestre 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 Presto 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 Gara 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 Aumentare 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 Leggere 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 Vero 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 Premio Premio Tirare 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 Allievo Allievo Spingere Spingere Term式 Trimestre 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 aumentare leggere vero? disco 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 rifiuto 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 riparazione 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 rispetto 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 di fronte di fronte di fronte di fronte al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori passato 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 racchide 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 zbucciare Sbucciare Per favore Per favore Per favore Per favore Disco Rifiuto Riparazione Riparazione Rispetto Rispetto Di fronte Di fronte Al di fuori Al di fuori Passato Passato Arachide Arachide Sbucciare Sbucciare Per favore Per favore Stagno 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Privato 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 Velocemente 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 Ristabilire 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 Ritorno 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 Ricco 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 Roccia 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 Rotolo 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 Rotino Rosa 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 Stagno Stagno Ufficio postale Ufficio postale Privato Privato Velocemente Velocemente Ristabilire Ristabilire Ritorno Ricco Ricco Roccia Roccia Rotolo Rotolo Rosa Maleducato Maleducato Corsa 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 Vela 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 Salato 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 Salvare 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 Salvare. Programma. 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 Scienza. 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 Graffiare. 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 Secondo. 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 Sembrare. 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 Maleducato. Maleducato. Corsa. Corsa. Vela. Vela. Salato. Salato. Salvare. Salvare. Programma. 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 Scienza. Scienza. Graffiare. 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 Secondo. Secondo. Sembrare. Sembrare. Condanna. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Servire. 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 Parecchi. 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 Deve. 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 Forma. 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 Condividere. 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 Mensola. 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 Splendere. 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 Sparare. Sparare. sparare sparare corto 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 condanna frase condanna frase servire servire parecchi parecchi deve deve forma forma condividere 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 mensola mensola splendere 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 sparare sparare corto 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 Grido, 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 timido, timido, timido. Cartello, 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 cartello. Silenzioso. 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 Da. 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 Da Signore Sedersi Sedersi Sesto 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 Taglia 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 Salta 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 Grido Grido Timido Cartello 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 Silenzioso Silenzioso Da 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 Signore Signore Sedersi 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 Sesto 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 Taglia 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 Salta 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 Dormire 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 Starnuto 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 Così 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 Suolo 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 Ruvido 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 Sacco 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 Saldi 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 Settimo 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 Qualcosa Qualcosa Dormire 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 Così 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 Suolo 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 Saldi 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 Settimo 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 Da Da qualche parte Da qualche parte Aspro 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 Spazio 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 Lupo Discorso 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 Trascorrere Trascorrere Tascorrere Trascorrere Trascorrere Ragno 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 diffusione scogliattolo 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 stare in piedi stare in piedi da qualche parte da qualche parte aspro spazio lupo lupo discorso trascorrere ragno diffusione diffusione scogliattolo scogliattolo stare in piedi passo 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 strano ancora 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 strano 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 sciopero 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 stupido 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 soleggiato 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 fornitura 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 dolce tavolo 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 passo passo ancora strano strano sciopero sciopero stupido stupido come soleggiato fornitura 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 dolce dolce tavolo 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 prendere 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 gusto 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 il insegnare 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 Raccontare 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 Terribile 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 Teatro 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 Ladro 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 Pensare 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 Questo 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 Anche Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Prendere Prendere Gusto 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 Insegnare Insegnare Raccontare Raccontare Terribile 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 Teatro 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 Ladro Pensare Pensare Questo Anche se Attraverso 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Gettare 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 Cravatta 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 Minuscolo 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 Stanco Tanco Stanco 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 Insieme. Lingua. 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 Soggetto. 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 Spazzare. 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 Attraverso. Attraverso. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Gettare. Gettare. Cravatta. Cravatta. Minuscolo. Minuscolo. Stanco. Stanco. Insieme. Insieme. Lingua. Lingua. Soggetto. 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 Spazzare. Spazzare. Lacrima. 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 Loro. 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 Questi. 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 Pure. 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 Giro. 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 Cittadina. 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 Tradizionale. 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 viaggio tesoro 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 guaio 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 lacrima loro loro questi questi pure pure giro giro cittadina cittadina tradizionale tradizionale viaggio viaggio tesoro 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 guaio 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 fiducia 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 due volte due volte due volte due volte ombrello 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 capire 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 irritato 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 utile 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 prezioso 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 Vario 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 Vasto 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 Dentifricio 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 Fiducia Fiducia Due volte Due volte Ombrello Ombrello Capire Capire Irritato Irritato Utile Utile Prezioso Prezioso Vario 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 Vasto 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 Dentifricio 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 Vista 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 Villaggio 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 Aspettare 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 Parete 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 Volere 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 Noi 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 Indossare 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 Che cosa? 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 Dove? Dove? Quale? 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 Vista. Vista. Villaggio. Villaggio. Aspettare. Aspettare. Parete. Parete. Volere. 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 Noi. Noi. Indossare. Indossare. Che cosa? Che cosa? Dove? Dove? Quale? Quale? Volontà. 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 Senza. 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 Meravigliarsi으면서. Maravigliarsi. Maravigliarsi. Meravigliarsi. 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 giovane linea zig zag linea zig zag linea zig zag mal di denti mal di denti mal di denti tonno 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 genere generalmente volontà volontà senza senza meravigliarsi meravigliarsi filato filato giovane giovane linea zig zag linea zig zag linea zig zag tonno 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 genere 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 generalmente ma generalmente naturalmente generalmente majormente Grazie a tutti.